Signore, si prende. Non c'è niente di legale, lo giuro. Questa no. Sono qui, professore Arriton. Eccomi. Ci siamo. Grazie, certo. In te sapello mettere Cappelli a pan di zucchero Con cuore sempre in premito Chissà, chissà Per mille strade cantano Per mille piazze danzano Le ore più non contano Fra mambo e cia, cia, cia Pongo là, pongo cia, cia Siamo arrivati Lo stanno rinnovando Stanno facendo delle migliorie Quello deve essere il portiere Ok Allora, eccoci qua Oh, oh, oh Wow Entrato Questo posto affonda Volevi dire affascina Va bene ragazzi Lasciate i bagagli E ci vedremo al museo da Vinci alle tre Forza Vamonos Quello è spagnolo Anda, anda Quando sei a Roma Fa come i romani Quando sei a Venezia I calzini si bagnano Sempre fatto male Come gli altri Dicono come non male Bella Flash Mob Come va ragazzi? Sono qui a piazza San Marco Oh! È così pittoresco No, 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 no No, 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 no Questa volta non da poco E l'amore di Tavacco Tutto un fumo finirà E non fare tant'intritto Giovanno Tocco Sei carino ma sei matto E perciò Oh, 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 oh Ti dico no No, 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 no E due Dite pizza Pizza! Ciao! Buongiorno Buongiorno Salve Sto cercando un Fiore Nero È perfetto Cosa? Boh, è la parola più perfetta al mondo Inventata in Italia, l'ho appena scoperta Che vuol dire? È questa la cosa feca, un milione di cose Tipo, non lo so, levati di torno Non lo so, levati di torno È la cosa migliore che abbiano creato A parte il caffè espresso Ah, allora ti sei data all'espresso Signorina, tedeschi, americani Una rosa Boh Vero Boh è il mio nuovo superpotere È l'antitesi di Aloha È proprio la mia parola Cosa hai lì dentro? Oh, eh Boh Fico Oh, guarda Cosa è stato? Sì Ok Oh, Vors Forza! Via, ragazzi! Dobbiamo andare! Andiamo! Che cos'è? Non lo so! Che intendi fare? Ho lasciato il costume in albergo! Perché? Perché sono in vacanza, Ned! Vedrai però tutti la mia faccia! Portali via! Dobbiamo andare! Spetti! Forza! Forza! Via da qui! Via! Oh mio Dio! Forza! Non ci provare! Sta bene! Vada via! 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 Signore, posso aiutarla? Lasci che l'aiuti, sono forte e posso incollarmi! Devo condurla lontano dai canali! Il museo da Vinci è per questo che siamo a Venezia! Eccoci! È chiuso? Ah, che vuol dire è chiuso? Fino a quando? Novembre. Non è controllato sul sito? Oh, è un'ottima idea. Stai giù ragazzi, saremo al sicuro qui! Stai giù ragazzi! Stai giù ragazzi! Chi è quel tipo? Non lo so, ma sta facendo il culo a quell'acqua! Stai giù ragazzi! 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 Stai giù ragazzi!